Ti abbiamo liberato dalla baia di Azaz. Per poco non morivo. Jin, eccoti! Perché questa gente è fuori dalle mura? I mongoli hanno circondato Yarikawa. È impossibile entrare. Reclutare i vecchi nemici di Lord Shimura era già un'impresa. Ma adesso... Ora servono alleati anche a loro. Pensaci. Noi li aiutiamo a cacciare i mongoli e loro aiutano noi. Dovrebbero prima darmi la loro parola. E non possiamo entrare in città. Sì, possiamo. C'è un'entrata segreta. La usavamo da piccoli. Anche se fosse ancora lì, sarebbe irraggiungibile. Vale la pena tentare. Conosco un posto da dove potremmo riuscire a superare l'assedio. È strano tornare qui dopo tutti questi anni. Ogni cosa suscita in me dei ricordi. Allora non guardarti intorno. Eravate qui durante la ribellione di Yarikawa? No, ce ne andammo anni prima. Eravamo piccoli. Con i vostri genitori? Diciamo di sì. Guai in arrivo. Sono diretti in città. Non fermiamoli. Di qua. Non so se ce la faccio, Hai visto di peggio. ma era a casa nostra. Prima o poi, tutti devono tornare a casa e affrontare i fantasmi del passato. Casa nostra. Assediato dal nemico. Yarikawa non ha speranze. Yuna, dov'è l'entrata segreta? Lo vedi il fiume vicino alle mura? Guidaci fin lì e poi lascia fare a me. Non possiamo eludere un esercito. Anche se trovassimo l'entrata, cosa accadrebbe se ci vedessero? Condanneremmo la città a morte. Taka, io mi affido alle tue creazioni. Ora fidati tu di me. Sì, mio signore. È impossibile raggiungere il fiume. Troveremo un modo. Potremmo attaccare i mongoli e farli allontanare. No, vi prego. Giusto, troppo rischioso. L'entrata segreta era laggiù, dietro l'albero bianco. Sperando che non l'abbiano trovata. Capiamo come attraversare il campo. Una volta al fiume dovrebbe essere facile trovare l'entrata senza farci notare. Questo è il piano. Intrufolarci nel più grande accampamento nemico mai visto e poi sperare che la nostra entrata segreta sia ancora lì. Vicino a me, Taka. Certamente. Andiamo. È assurdo rischiare il vino per togliermi questo passaggio. L'idea è stata tua. Devo guadagnarmi la fiducia di tuo zio per poter lasciare quest'isola. Yarikawa mi piace. Eri troppo giovane per capire. Yarikawa è un posto orrendo per una povera figlia di nessuno. E così andaste via. È stata colpa mia. Non è vero. Haru! Одоомжтой байна. Болсон байлгүй дээ.
La sterpa. Sicuri che sia una buona idea. Pronti a correre. Явц тусдээ. Энд алга. Эцэс самараа. Барчаа. Non ce la faccio. Segui giù il fiume. Venivamo qui a catturare le libelle. Ricordo. Dicevamo che uno fosse un samurai americano. Un samurai Shimura che perdeva sempre. Scelta interessante. C'è ancora. E lo stanno sfruttando. Ecco come hanno resistito così a lungo. Una volta arrivati, fa parlare lui. È la tua città. Chi siete? Come siete entrati? Io e mio fratello siamo di qui. I mongoli vi hanno visto? No, vogliamo aiutarvi a porre fine all'assedio. Dimmi prima chi era il samurai che hai ucciso per avere quell'armatura. Non è un ladro, è lo spettro. Lo spettro. Vi porterò da Ujimasa. Ma attenti, siamo tutti quanti armati qui. Corri a dare la notizia, subito! Ujimasa era il nome del figlio più giovane di Lord Yarikawa. Il loro clan venne sciolto quando mio zio li sconfisse. Sono ancora a capo della città, ufficiosamente. Tuo zio soffocò una ribellione e diede vita a una generazione ostile al clan Shimura. I mongoli sono sul ponte! Voi tre, seguitemi e state vicini. Che cosa succede? Disordini alla porta principale. Prevedo guai. È il loro capo! Attaccheranno! Vediamo cosa vogliono. Ben trovata, gente di Yarikawa. Io sono Temuge, capo di questo esercito. Ho imparato la vostra lingua per offrirvi un futuro. Aprite le porte prima che nel mio campo si innalzi la bandiera nera e verrete risparmiati. Rifiutate e verrete colpiti da terribili sciagure. Scegli il tuo futuro, Yarikawa. Si allontanano, andiamo. Se si arrendono, Lord Shimura perderà il suo esercito. Tranquillo, sono troppo testardi per arrendersi. In tal caso ci sarà un bagno di sangue. Hanno bisogno di mio zio quanto lui di loro. Insieme potremo respingere l'invasore. Questa gente ha brutti ricordi di Lord Shimura. Se vuole sopravvivere, Yarikawa deve dimenticare il passato. Facile a dirsi. Ujimasa sa che siete qui. Proseguite pure. Io vorrei passare dallo spadaio. Lord Sakai. Ujimasa Yarikawa. Chi avrebbe mai detto che lo spettro fosse il nipote di Lord Shimura? Fate attenzione, o potrebbe punirvi, proprio come punì la mia famiglia a un tempo potente. Per la ribellione aizzata contro il Geto. Sono passati anni. Ora abbiamo tutti problemi più gravi. Lei chi è? Una servitrice? Sono nata qui. Eppure aiuti il clan Shimura. No, lotto per Lord Sakai. Per lo spettro. Possiamo aiutarvi a spezzare l'assedio. In cambio, Lord Shimura chiede il vostro aiuto. I mongoli vogliono conquistare il Giappone.
Prima o poi perderanno interesse. E Yarikawa sopravvivrà. Come sempre. Poteva andare meglio. Cerchiamo Taka. Ujimasa è un idiota. Possiamo convincerlo. Presto Yarikawa brucerà assieme al resto dell'isola. Non so cosa. Taka veniva ogni giorno da questo spadaio. Gli lasciava usare il metallo di scarto per provare a forgiare le sue spade. Lo spadaio si ricordava di te? Shinsuke è morto. Quello era il figlio. Com'è andata? Ujimasa crede di poter resistere all'assedio. Lo spadaio dice che i migliori arcieri sono andati ad affrontare i mongoli contro il volere di Ujimasa. Sono spariti da giorni. Se li trovassimo potrebbero aiutarci con l'assedio e così otterremmo il supporto della città. Raggiungimi nella città vecchia appena puoi. Li cercheremo lì. Mostreremo a Yarikawa come resistere. Le guardie controllano i suoni strani, le campanelle possono distrarli o attirarli. Nella fucina c'è ancora quella roccia. Quella che usavi per martellare le spade. La ricordavo enorme. Ma è minuscola. Stavi sempre lì e mi toccava portarti via di peso. Ah, bene. Inutile piangere sul sacco avversato. Ci vediamo nella città vecchia, Jin.